Ciao sono Goukenji e oggi siamo nuovamente qui su Planetside 2 Mi va di cantare oggi E siamo di nuovo qua su Inder nuovamente e di nuovo sull'allarme Quindi le cose si ripetono e speriamo che ci siano grandi battaglie Adesso qua siamo in pochini eh Il server sembra abbastanza vuoto Vi vedremo un po' Allora ah è sopra ma è C'è qualcuno sopra Attenzione Ok con calma Ah ok avete già presa? Davvero? Oh bravi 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 Oh si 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 Mia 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 Oh mia Oh bomba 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 Oh no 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 Ok resta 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 Come vedete 37 per 35 avrà passato Da parte De bioula Di popolazione Allora qua stanno provando a riprendere A Ok ce l'abbiamo Vediamo un po' Ci avviciniamo cautamente Nemici sono Non ci sono più Deve vedere dove lo spawn Vediamo un po' Se arrivano Arrivano Di La No merda ma che cazzo Che cazzo Muori Ok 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 Pini Oh ce n'è uno là Vieni vieni Non scappare via Mercoledì Mi sono messo in un brutto posto Con calma E' qua dietro Eh maro ma che cacchio di vita hai Tu Eh maro vai Oh Maro Via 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 Schiatta schiatta Che io non schiatto Vediamo un po' C'è qualcuno Quassupr Vieni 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 Ok Allora c'è la torretta Amica Ah ok Oh è là sopra È là sopra È là sopra No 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 Doviamo salire sul tetto Salire sul tetto Obiettivo salire sul tetto Non abbiamo più i res Oh mio dio Devo restare qua Qua cosa c'è Beh allora Restiamo da qua Restiamo Qua Proviamo a prendere un Un carro Ma sceva Prendiamoci Un carro Adesso Ai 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 Ci attaccano Andiamo con lightning Va Non me ne frega niente Se siamo Più deboli Però Voglio solo arrivare più in fretta Al punto Abbiamo 300 metri Tranquilli Vediamo un po' Mentre Se siamo all'alba Albeggia Sta albeggiando Probabilmente si Allora Proviamo a venire Di qua No Di qua Proviamo di qua Sarò un po' più esposto Ma non me ne frega Un peffero Bene Ok Parcheggiamo qua Il nostro Pericoso Devo andare sul tetto Merda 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 Muori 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 Devi morire Allora dai che ti dico Vai Vengo qua a prendere un po' di Exp Facile Perché sono qua Ah ok Sì Punto giusto Benissimo E Volo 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 Bene Bene Che te ne fai in ascensore Quando hai una roba del genere 1 35 Beh qua State facili voi State facili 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 Io devo morire E gli altri qua tranquilli A prendersi la base Non senti Proprio niente Guarda Vabbè qua Guarda Non sponda nessuno Ci sono gli aerei Che possiamo prendere Ma non Prenderemo Vediamo un po' se c'è La possibilità di Deciderne qualcuno Mmm Nah Vediamo un po' Se No Possiamo vedere Ecco adesso qua Si stanno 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 provando a A Riattaccare Allora Lasciamo perdere Qua Basta Proviamo a fare Dispiegamento squadra No Annulla Probabilmente Sull'aereo Sull'aereo Che cavolo va L'aereo Voglio Voglio fare Dispiegamento squadra Aereo Va bene Potremmo far così Diamo il tutto Per tutto E facciamoci valere Ok Ci ha spawnato Dove non volevo Molto bene Perché volevo Venire qua Invece me la devo fare Tutta a piedi Quindi Io dicevo Calbeggiava Ma Tramontava Altro che Calbeggiare Sempre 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 Di notte Flash Via via Uhuuu Vediamo se So La strada Dove sto andando Oh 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 Mappa Ok Devo Ah Non posso andare Qui giù Di qua Davvero Lo dite voi Via Via Ok Sta lì Potremmo Prendere Ah La strada Era dall'altra Bravo Bravo Intelligente Molto intelligente Sì Sì Sei intelligentissimo Sto arrivando Aspettatemi Ok Questo l'ha presa Vediamo se la mappa Ci da qualche intruso Abbiamo un 17% Di Di nemici Ma noi siamo L'83% Della popolazione In questa zona Di mappa Quindi non dovremo Avere problemi Proviamo ad andare In mezzo Direi proprio Che siamo A posto Adesso Non vorrei sbagliarmi Ma se spawnano Spawnano La Infatti C'è la torretta Quindi Meglio Provo Ad arrivare Alla torretta Qualcosa c'è Si vede poco Però Meno male Che abbiamo La visione Notturna Ci para Un po' Poi ci ammazzano Lo stesso Però almeno La vediamo In faccia La morte Dov'è che spara Dov'è che spara Dov'è che spara Eccolo qua Ce n'era uno lì Ne ero sicuro L'ho visto dalla mappa Ah ok Questo l'hanno fatto fuori Che adesso esce Vai Vai che lo fanno uscire Ah no Ok basta che non colpite me Pensavo ci fosse qualcuno dentro Invece c'è nessuno Qua spawnano Non vedo niente Qua la visione è notturna Bene Oh attenzione Attenzione Dove sei? Dove sei? Il mio amico L'altro vola Molto bene Alleati di qua Vediamo se esce qualcuno di qua Eh sì sì Era riservata Sì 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 Tranquillo Non so se stiano Lassopra la cupola Probabilmente c'è qualcuno là Vediamo un po' se lo vediamo No Ma ormai dovrebbe essere fatta La stiamo coprendo C'è ancora il mio bel Flash parcheggiato là Che probabilmente lo lascerò là Lo vedete in alto a destra sulla mappa Quella cosa Arancione sulla mappa Infatti siamo Eccola A quattro No Non so quanti metri Perché 418 non sono i metri Porca vacca Vacca Oh Porca Ma quanta cacca di vita hai Perché tutti hanno così tanta vita E io ho così poca Forse perché non miro bene Sì Continua ad avanzare Sì Che Continua ad avanzare Che tanto schiatti Masse Masse Sì Sì Adesso voglio vedere Vai Esci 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 Da buon camperone Ti aspetto qua fuori Esci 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 Via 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 Uccidieteli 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 tutti Vieni Muori Troia Vai Cazzo Oh Si è suicidato Oh Avrai vita infinita Ma porca vacca Morirai tu quante volte Ah E che diavolo Bene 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 Ce n'è ancora un altro La sotto Vieni Vieni Che ti uccido Dove Diavolo sei Dove sei Vieni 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 Dove sei Dove sei Quanto ci manca là 320 metri Boom Ci andiamo a piedi Boom Siamo cazzuti adesso Cazzuti Conquistiamo ancora la prossima Sperando che questo Cararmato non mi pesti Ecco Sarà meglio Sarà meglio Stabilizzato Quanto manca per questa qua Tutto Perché non l'abbiamo presa Però adesso Ci arrivano in forze Ragazzi Sì Ci aspettavate Prendiamo sto cavolo di A E portiamoci a casa La base Passiamo di qui Senza che nessuno Ci dica niente Ho visto qualcuno Un alleato Ok Adesso qua ci faranno la solita roba Come prima Bene Sembra tutto a posto Ok Oh bene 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 3 minuti 50 Tranquilli Vediamo un po' Io direi Che Potrei saltare Alla fine Del Del countdown Del caricamento Perché tanto Non penso Che capiterà più niente Quindi penso Che ci vedremo Tra 3 minuti Aspettate Vi faccio vedere Sopra All'aria aperta Un po' Gli aerei che volano E ci vediamo Dopo Ok Non ci sono stati Intoppi Quindi Tranquillamente Conquisteremo Questa base Guardate qua Sì qualcuno spara Ma sono i max Che cercano di buttare Giù i aerei Che però Non riesce Non riesce A quanto vedo Bene Ok 1 0 Ed è nostra Benissimo Benissimo Ci ha dato anche La coccarda Quindi Ex In più Abbiamo ancora 4 bonus Che non so Se utilizzeremo Quindi io vi ricordo Di mettere Un mi piace Di commentare Di iscrivervi al canale E Ciao